Quello che tu non sai, anche l'ignora la via che ti accompagna e ti disvia nel sole occiduo, e forse anche l'aurora che si lagna col lieve pigolio degli implumi nel nido, col deciduo uggiolio di chi deve sfamarli. Io affido a questa oscura scienza anche le briciole di quello che non so, forse anche il raggio che non sa ove posarsi, nel coraggio o nella tua viltà. Forse è il mestiere di una tale evidenza sconosciuta versare a quando nell'essenza della vita la sua segreta musica. Talora anche la musa è generosa della sua voce ascosa. Cosa canta al tuo orecchio? È il canto della sposa? Da quale oriente viene? In quale Libano trattiene ancora quelle sue carezze? Troppo lievi le ebbrezze, o inenarrabili. Troppo abili sono le stranezze con cui i sogni si accostano al vero. Si dice che il pensiero vola. Dove vola? Dove ignora anche se stesso nel sogno stesso d'essere parola e forse parola dell'accesso? Il fatto è che in ogni imminenza della tua vita non puoi fare senza di quel sottile strazio che ti invita a non sentirti sazio di te stesso, ma piuttosto a sperare nell'eccesso di ogni misura nell'incontenibile. In ciò che versa, in ciò che non contiene, le lacrime e le pene si confortano a vicenda. Tutto è già leggenda. Devi sperare, se non si trattiene di te nel canto, e forse nell'oblio, magari a tua insaputa, si è già espanto ciò che tramuta in luce anche il pianto. Forse con quelle briciole io ne nutro, o almeno ne titillo il desiderio che il canto ha di quella mia carenza, onde trovarvi un senso pronto al troppo che è in ogni verità. Forse per sciogliervi il groppo misterioso del suo pianto, mescolato all'incanto di un sorriso che non so a chi appartiene.